La murga del mare E venne il giorno che il mare si tinse di notte La sua dea peregrina scese dal cielo e ne scrisse le rotte Avanzi di nuvole infrante vagarno nudi sotto pugni di stelle La luna pallida austera pulsava nell'aria, sotto la pelle Biancheggiava la luce fra foglie festanti di un tronco ritorto Stendeva nel vuoto il ramo nocchiuto, ricurvo come arco contorto Dall'alto puntava suoli di creste d'argento e spume scroscianti Risaliva nel buio sentore di pietra intrisa ad essenze inibrianti Gemeva l'anfratto ingoiato dal tempo Sotto i calci d'onde danzanti Come felini furenti si narcavano i flutti rimestando gli effluvi Riecheggiava una murga nella brezza leggera La saetta annunciava diluvi Un coro d'angeli in giro tondo svelò i segreti di una notte d'agosto Quando i colori scesero in acqua La murga tuonò in un lido nascosto Fragori di tamburi incessanti Tramistio di catene Il mare si ergeva come gladiatori d'arene E saliva Sfoggiava, ostentava Aizzava, ballava Si librava nel buio Nutrivo nel petto Il suo potere Ardito, maestoso e fiero Come il falco del suo falconiere E l'orizzonte arse di un bagliore improvviso Spigolava la donna che mi scrutò in viso Trecento giovani e forti Cantava con un sorriso Spigolando Errava tra i solchi della marea Nei suoi placi di bagni dorati Giaceva beata ripea Palpito scolpito nell'onda Salmastra orchidea Delirio dei sensi rapiti Un po' musa Un po' dea Sirena vibrante Richiamo incipiente Altare immolante Odore di pioggia battente Pensiero sfuggente Di spruzzi grondante Impulso tonante Vagito ancestrale nascente Danzava Danzava a ripea Sui versi di rima corrente Scintillava fra rivoli e audaci Una catena spezzata Liberamente Fu la ballata Le luci dell'alba ammaliata Svaniva ripea Sotto un velo di lino fiorito Di quel velo Tesso ancora l'ordito Del mare Del mare vaneggio E celebro il rito Sotto un velo di lino fiorito Sotto un velo di lino fiorito